No QEDOL!! NO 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 L'assicurazione Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovissimo video di minecraft Oggi mi trovo nella mia vanilla. NON MI TROVO NELLA NUOVA VANILLA INSIEME Non mi trovo in un mini game, no no no, mi trovo nella mia vanilla perchè c'è un sacco di lavoro all'arretrato da fare Specialmente Questo grano Non lo taglio da un bel po' Sentiamo Fa un odore nauseante Ci vorrebbe qualcuno Uno schiavo Kendall Ehi Kendall sei in casa? Che urla? Stavo dormendo Bella faccia Ehi ciao Oh sei già qui fuori? Dove sei? Ehi sono qui Ehi Sono qui Aspetta vieni qui un attimo Fermo Adesso si vedi? Ah si molto molto meglio Oh mamma mia Era meglio non vederti Ehi non fare il simpatico Che fai oggi di bello? Ma niente stavo pensando di riposarmi Perché ultimamente lavoro troppo Sono stanco Ho bisogno di una vacanza A proposito di lavoro Ehi ma chi ti ha detto di rientrare a casa mia? Scusa Busta prima Toc toc Chi è? Io Ma ti devo dare io il permesso Allora ascolta Basta queste cavolate A proposito di lavoro Vieni qua forza Che cosa? No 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 Vieni facciamo una passeggiata No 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 Eh lo so Ma c'è da fare C'è da fare Sono stanco Ho le ossa a pezzi Vedi questo grano? Eh Quello lì? Eh Devi toglierlo Sì Devi pagare l'affitto della casa Perché sei indietro di due mesi Fatto Ecco L'altro? Bravo Fatto Quell'altro anche? Fatto Eh devi raccoglierlo Fanno 150 euro grazie Sì sì Ti piazzerebbe Raccoglierò Ripiantalo subito Ma non lo ripianterò mai Muoviti Ripianta tutto Bravo Ok me lo porto a casa Va bene La pagnotta va guadagnata Hai capito? Ho capito Tu cosa stai facendo nel frattempo? Io sto dando ordini Al mio assistente Al mio impiegato Ah sono il tuo assistente adesso? Sì Ascolta Vuoi andare in vacanza Non vorresti andare in vacanza A fine mese Con lo stipendio Con la tredicesima Sì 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 Voglio Allora continuo Forza dai Piantiamo qua Bisogna lavorare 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 Mi puoi dare almeno un bicchiere d'acqua No Canta con me Lavorare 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 Non sono dell'umore giusto Per cantare Ascolta Ti prometto una cosa Se guadagniamo abbastanza soldi Ci facciamo una vacanza incredibile Alla guai Ho capito Ma chi è che ci paga? Eh dobbiamo lavorare infatti Eh ci paga Il governo forse Ma che dici? Il governo si paga Governo Governo Ecco già con questo Ci dovrebbero dare Una bella percentuale Per andare in vacanza Facciamo così Facciamo così anzi Ti metto di tasca mia Però mi devi aiutare Ok Paghi anche il mio di viaggio Sì pago anche il tuo Andiamo subito su internet A cercare i voli No Dove andiamo? Alla Hawaii In Thailandia Dove andiamo? Eh non possiamo pagarci un viaggio Solamente piantando del grano Come no? No vini c'è altro da fare Vado a prendere il pane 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 fresco Pane fresco Pane fresco Tutti Pane Vuole del pane signor fuoco Prenda il pane No Senti non è il modo giusto per guadagnare Seguimi Forza Non si può cucinare Non si può cucinare Forza vieni con me Andiamo fuori Vieni Andiamo Sto stanco già Vediamo Vediamo Potresti No Ritinteggiare la casa No La tua No Forza No Dai dopo questo Pago tutto No no Non ci guadagno nulla Dai ritinteggia Veloce Vai a prendere i colori Forza dai Ma che colori Non ho nessun colore Ritinteggila Fa puzza Senti vuoi andare alla Hawaii Oppure no Sì voglio andarci Eh allora dai Ritinteggila Appena torno voglio vederla nuova Un gioiellino Hai capito Che schifo Vado via Ciao Fatto Ma come fatto Sì Guarda è tutto Ritinteggiato Ma sono passati due secondi Ma che dici Sì in effetti Ti eri addormentato In effetti come Come hai fatto Eh hai visto Hai la saliva magica Eh guarda Ho gli ingredienti segreti Non te lo posso dire Ascolta sta facendo notte Vieni qua dentro Dai andiamo a cercare su internet Un volo Andiamo a cercare i voli Sì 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 Mi raccomando Non voglio fare uno di quei voli Da 35 ore No low cost Sì sì Comodo Dimmi dove vuoi andare Prima classe Prima classe E uno sballo Spremute da ragge Con bicchieri di cristallo Sì sì ok Poi dove vorresti andare Dimmi tutto Tanto Non lo so Abbiamo lavorato abbastanza Alla Hawaii Alla Los Angeles Alla Hawaii Non lo so Dove vorremmo In Australia Oh Aio Ho sentito dire che in Australia La gente cammina sotto sopra C'è Cammina Ah Sì Sono così strano Sì sì È il gabinetto Quando tiri l'acqua del gabinetto Gira dall'altro lato rispetto al nostro Dall'altro Allora vediamo cosa posso prendere Questo mi può servire Allora Prendo il costume Una magliettina Costume Cordicelle Vediamo Qualcuno Una zucca Delle mele Sicuramente avremo fame Quando ci spostiamo la Eccoci qua Sono le 4 di notte Però bisogna partire Candle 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 Buongiorno No professore No professore Non voglio interroganza Svegliati Buongiorno Sono io Non ci vedo Gli occhiali Gli occhiali Adesso In vacanza Sì È le 4 di notte Forza Dobbiamo prendere l'aereo Fammi prendere le valigie Aspetta Dai Hai fatto tutto Ce l'ho Sì C'è tutto lì dentro Tutto qua Ma Pesa Pesa 20 chili Non puoi No non pesa 20 chili Pesa 13 13 ok Tranquillo Andiamo Dai Veloce Veloce Sei contento Andiamo al mare Al mare All'Hawai Volo diretto All'Hawai Diretto Diretto Sì sì Quindi ci metteremo poco E poi è super veloce Non è più 15 ore Ma sono Diventate tre Non mi dire come Tre ore Sì sì Tre ore Vieni forza Andiamo Vieni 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 Andiamo andiamo Dobbiamo prendere l'aereo Forza Eccolo Siamo arrivati in aeroporto Ma dov'è È qui Ecco Questo Questo è l'aeroporto Sì Ci sei sei pronto Dai vieni dentro La pollo 11 L'aeroporto a pollo 11 Vieni Ci sei Vieni Ci sono Mettiti qua Qua Vieni No no Qui dove sono io No Occhio Stai attento Ecco È un po' stretto Sento il rumore Sta partendo No aspetta aspetta Vieni Vieni più Oh Oh Ecco Stiamo partendo Alla Hawaii Stiamo arrivando Sì Le ho lanciate Capitano che sto parlando Trando molto Arrigeremo alle Hawaii Preparatevi Se ti ficamo Che bello Cosa ha detto Hai capito cosa ha detto Non ha capito niente Non si capisce niente Ma che cavolo Non abbia capito niente Hawaii Arriviamo Questo è il vostro capitano Che sto parlando La temperatura Alla Hawaii Il momento È di 45 gradi Centi 45 gradi 45 gradi Farà caldissimo Sì caldissimo Bella faccia Dove stiamo andando Alla Hawaii Credo Quelle non sono Alla Hawaii Quelle non sono Alla Hawaii Eh ma l'aeroporto Spaziale Mi c'ha Bella faccia Sto scivolando No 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 Aspetta No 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 Sono scivolata L'assicurazione L'assicurazione Non paga Mamma mia Che volo Che abbiamo fatto Ehi Kendall Come stai Tutto bene Mi sono rotto le gambe Guarda Oh no C'ho il gesto di diamante Sei tutto ingessato Cavolo Ma adesso Adesso Cavolo Le Hawaii Per sfortuna Sono saltate Ma no Sono saltate E quindi Però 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 Ho una bellissima notizia Mi piacciono le bellissime notizie Ci hanno rimborsato Ah Ci hanno rimborsato No No Non alle Hawaii Non mi ricordo dove Però hanno detto Che ci rimborsavano In un hotel a 5 stelle Low cost Sì qualcosa qua Nei dintorni Forse Ok 5 stelle è buona Meglio che niente Dai almeno rimborsati Forza seguimi Andiamo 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 Beccati Certo ci riposeremo Però se andiamo Beccati Ho ucciso L'agente dei viaggi Adesso Andiamo qua Andiamo Sono pronto Per la mia prima vacanza Mi abbronzerò tutto Hai portato la crema solare Io l'ho portata No Non l'ho portata Forza Andiamo Vieni E qui vicino Vediamo Vediamo dov'è È di qua Guarda È di qua Ma è qua vicino Segna Proviamo ad andare Ma c'è la piscina No È una spiaggia Tipo le Hawaii Mi hanno detto Ti rimborsiamo così Sì Ha detto Non ti frego Non ti frego Stai tranquillo Ah ma meno male Qui Qui sul GPS Segna che siamo arrivati Dov'è Non l'ho Spiazza mia Fatti Che fa Dov'è È le Hawaii Dove Siamo arrivati Ma dove Su No è qui Questo Penso che sia La spiaggia Le Hawaii So schifo Ma che è grande Quando ho un pidè Eh vabbè Però guarda Ci sono gli ombrelloni La faccia La mia doccia è più grande Di sto posto Eh vabbè Però Volevi una vacanza A mezzo metro Da cà È fatta È mezzo metro Da cà Dai Facciamo così Fatti un bagno Con il zesso E non rompere le scatole Wow Che divertimento Ti piace Guarda Ci sono anche i pesciolini colorati Puoi fare snorkeling Vai Fai snorkeling Vai Mi arriva la gino C'è questa cosa Non posso neanche nuotare Guarda ho preso anche il gonfiabile Ah Ecco dai divertiti Io mi stendo un po' Non andare a giocare troppo lontano Che dopo ti perdi Stendi Allora ti schizzo l'acqua Ti schizzo No non ci provate No Ehi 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 Non rompere la sabbia No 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 Ti schizzo l'acqua Ti schizzo l'acqua Ti schizzo l'acqua Ti schizzo l'acqua No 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 Oh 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 No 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 Rimettila a posto Ma la faccia questa vacanza fa schifo Me ne torno a casa No aspetta dai Rilassiamoci un pochettino Guarda Questo ombrellone è mio E questo è mio No è mio Ehi Ma che te ne fai di due scusa? Che ci rimetti? No è mio anche questo Ma perché? Trovatene un altro Guarda se ne sono altri Ma non ho portato la crema solare Tieni te la do io Vieni Vieni qui Guarda Vieni qui No adesso vieni Te la devo spalmare Vieni qui Che schifo Vieni Fatti spalmare Non mi toccare Fatti spalmare la crema Vieni qui Questa vacanza è stato un tremendo errore Me ne vado Disaltro Sì vattene via È tutto mio Questo mare Questo oceano Rilass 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 Finalmente Kendall dove stai andando? Ehi La vacanza non è finita No no Per me è finita Addio Lì ci sono i rifiuti tossici Stai attento Sto scherzando Ma sto scherzando Cosa dici? Vabbè Comunque sia ragazzi Se volete regalarsi Una bellissima vacanza Lasciate tantissimi like Che con quelli Sicuramente riusciamo a comprarci Il biglietto aereo Dove c'è? Mamma Carpiato Dove c'è? Dove da Kendall è tutto Ci vediamo domani Ciao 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 Grazie a tutti.